musica 1-4-1 Arriva, arriva, arriva Dani, Dani Dani, veloce, però, arriva, Dani 1-2-3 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 3-2-3 1-3-3 2-3 1-2-3 1-3-3 1-2-3 1-3-3 1-3-3 Vai Angelo, bravissimo, bravo il soletto, bravo il soletto, bravo il soletto, soli, soli, bravo Roby, dai ragazzi aiutatemelo, e segniamo, come sta a morire, bravo, ehi, bravo, ehi, cazzo, niente, non esce, bravo, vai Angelo, tu vincita, dai, provi, stai avanti, dai, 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 fai che ti fanno un bel, aspetta, non hai l'impressione, va bene, va bene, vai bene, Altri a pole, dove stai? Sì! Chi entra? Sì! Sì! si scappurata niente bella luca dentro, dentro, nei due, bravo c'è, vai c'è, bravo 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 Allora! Allora! Allora!